Ma se una terra sul tetto quindi questo gioco è morto? Eh ne so Eh Io comunque... E io ci sono andato anch'io Ci sono andato anch'io Ci sono andato anch'io No ma vedi hanno fatto le case a scaletta Eh mi son fatto male, boh opposto Coglione Cioè veramente l'han semplificato a livelli... Assurdi Sì ma funziona No no ma ci sta eh Ci sta Non... Non mi dispiace in effetti È una semplificazione So io Ci può stare siamo su... Siamo su console Però vacca boia graficamente non me l'aspettavo così brutto Ti giuro Cioè non era così brutto dai nel... No no niente Sul pc non era così brutto dai Magari si però L'ho sempre visto in video Infatti però è bello perché io dico la verità È oggi la prima volta che giochiamo ma a me mi sembra di conoscerlo Quello della vita perché Oh c'è sta un elmetto qui Sai già cosa fare Comunque ti... Che cazzo è? Cioè secondo me già uno che non ha mai visto un... Un video di quella tipologia di giochi qua A parte svantaggiato Che dice che cazzo devo fare adesso qua di in giro Perché c'ho due posti e gli altri c'erano quattro Cioè non sai niente Qua c'è uno zaino se vuoi E il metto C'è l'armaturina eh? No dove ce l'ha? Ehm ce l'ha Eh però... Non ci sono armi Il metto Oh gente! Oh gente! Davanti a noi davanti a noi Lì! Oh seccato! Porca troia! Non mi devo curare C'è qualcuno altra cosa? Sicuramente occhio Puzzo Non è male questo pompa Bacca boia È lento Non lo so Gli hai fatto saltare cerpella Eh ma è stato scemo perché Si è... Cioè si è buttato In copertura Per poi Isporsi proprio a tempo Della caduta del colpo Quindi io ero già pronto Non ho fatto altro che premere R2 È stato abbastanza nabbino Che bel mirino che c'ha la cappa Vacca boia Si ma guarda quanto si avvicina Ah fine Mirino Ma scusami Io sono sopra la macchina che sarebbe guidabile Non la vedo cioè Sono sopra quell'indicatore Uh l'ha trovato Oh stavolta si chiude sulle montagne Ah madonna Andiamo a fare... Il clean bill Il re della montagna Guarda Le bolline hanno i camper Si Le beep Cazzo suoni Con che sen suona? Con... L3 Le beep Senti Che schifo Madonna Occhio Ho paura ci fosse il dirucco Uh No Uh No Sai cappotta e mille mori Si ma... No Dove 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 dove? Eh Batte Pesso di merda Pesso di merda Cosa stai creando E' gioco Dai carica Stai carico Stai carico Moro Colpi Spano pure dall'altra parte Dall'altro destra adesso ha morto guarda vieni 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 che cazzo è? ah eccolo prima posso muovere ma perchè il prone? ah ero vicino eh però dobbiamo andarcene sei mi monta con me si scappa scappa vai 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 no eh si ma però dovresti prendermi su anche me magari vai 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 eh merda ah sto sanguinando appena riesci se ti fermi un attimo perché sennò crepi boh aspetta sei scomparso da me non credo più oh no merda arrivo aspettami vai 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 andiamo via che si ammassano tra di loro vaffanculo e mi vedo un cazzo non si chiara ma girati un po' più a destra che ti raddrizi entriamo in saison ci curiamo cerchiamo un po' di armature e niente campe ariana perchè io non ho più colpi qui io a quello gli ho dato una balestra in pieno motore della macchina anzi sa uh c'è nerdro proprio nel centro rischiamo ah beh a sto punto secondo me ci arriviamo prima noi se non c'è gente no sento sparare sento sparare no c'è gente sicuro e continua abbassando le guerre 3 quindi ah ma io non c'ho pure niente bene aspetta che ti do qualcosa aspetta e come cazzo si fa e vabbè no niente non riesco lascia aperta io non ho capito quanti colpi ho nel caricatore ho sento sparare z basta a destra sono da layer drop oh merda sulle montagne dove? sulle montagne sulle montagne sulle montagne eh la madonna il culo e i lupi eh tu guarda prima dici bravo io non sparo perchè non voglio sta andando a prendere l'air drop dai freghiamocene andiamo a prendere anche noi eh cazzo ma ho ucciso eh ma ho ucciso eh ci stanno mirando camper ti eh non morì la roba qui no vabbè fai incazzare quando schiacci se lei sopra eh e mi viene inca te l'ho detto anche con il mio ritornio fa un po' che cazzo due di niente oddio cos'è sparagli wow si ma non c'ho ecco che c'è giù lì in basso ecco buttati lì e curati a me c'è il suo cugino sopra di te occhio perchè erano quelli che hanno ucciso me curati curati e sa cura eh si eh si guarda perchè io non lo vedo qua occhio eh ma le parti finali sono epic occhio occhio lascia vi avvicinare guarda ne arriva un sacco di gente semi non mi chiamare no vai sulla montagna scappa le sky arriva occhio ce l'hai lì davanti no no vai su vai su che si stanno ammazzando tra di loro arriva arriva oh madonna che cazzo ti stanno tirando che cazzo non so il c4 il camper attiene il bosco madonna sai qualcosa guarda quello ce l'hai lì occhio ce n'è un altro vai ma d'occhio ce l'hai l'altro qua forse oh oh porca droga che falciata e saltate quei coglioni che saltano invece di mirare vedi cavallette di merda di fortnite occhio occhio dietro vai avanti vai avanti vai avanti vai avanti guarda che stai facendo massacro guarda di stare attento perchè se me c'è qualcuno dietro che sta salendo anche davanti ma c'è davanti eh ce l'hai dappertutto madonna eh te l'ho detto cara dietro te l'ho detto te l'ho detto perchè li ho sentiti vicini dietro guarda come eravamo con lì ma che cazzo oh no si rialzato stiga un revenant non vai sparisce niente un vampiro beh basta c'è la vita è bellissimo finale bellissimo finale bellissimo è bellissimo ciao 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 ciao